Depuis la dernière fois, je n'ai pas amélioré mon italien, donc je parlerai en français. Dall'ultima volta che sono stato qui purtroppo non ho potuto migliorare ancora il mio italiano, ma arriverà. C'est toujours un honneur et un plaisir d'être parmi vous ce matin. È sempre un onore, un piacere di essere insieme a tutti voi. Et le titre de ce message est un petit peu original. C'est Deux punks, un pasteur et le Saint-Esprit. Allora è un po' originale il titolo di questo sermone, ascoltate bene. Due punk, sapete i punk che hanno i capelli, un pastore e lo Spirito Santo. Voilà, c'est une histoire moderne pour en lien avec la mission de l'Église du Christ, pour savoir comment atteindre, comment témoigner auprès des gens qui sont en recherche de Dieu. Allora questa è una storia recente che possiamo paragonare ai nostri tempi, che parla della missione della Chiesa e come possiamo rendere testimonianza di Gesù Cristo al nostro prossimo. Comment être des témoins dans un monde sécularisé, et ignorant et hostile. Come possiamo essere dei testimoni in un mondo ostile, ignoranti e secolarizzato? C'est une question que je me posais alors que j'étais dans le train entre Marseille et Genève. Allora questa è una domanda che io mi ponevo mentre che mi trovavo nel treno da Marsiglia, Francia, venendo a Ginevra. À l'époque, j'étais encore un jeune étudiant à Collonges. Allora a quel tempo ero uno giovane studente a Collonges. Maintenant, j'ai un peu vieilli. Adesso ho preso un po' di anni. Et j'étais encore tout jeune, tout motivé, tout nouvellement converti. Allora ero appena convertito, pieno di entusiasmo, di zelo. Et j'étais dans ce wagon et je me disais, mais comment prêcher à ces personnes dans le wagon de cette bonne nouvelle? E allora io mi trovavo lì in questo vagone del treno Marsiglia-Ginevra e mi sono posta la domanda: ma come potrei predicare Cristo alle persone che si trovano lì in questo vagone nello stesso viaggio? Mais j'étais jeune, timide et intimidé par la foule. Ma ero giovane, di natura sono timido e un po' intimorito dalla folla che si trovava in quel treno. Je ne peux pas me lever au milieu du wagon et prêcher la bonne nouvelle. Pensavo, ma non è che adesso mi posso alzare in mezzo a questo vagone e predicare la parola. Alors je me suis dit, je vais commencer à parler à la personne qui était assise à côté de moi. Allora mi sono detto, ma allora comincio intanto a parlare di Gesù alla persona che è a fianco a me. Mais la personne ne me regarda même pas et fit comme si elle n'avait rien entendu. Ma allora cosa è successo? Che la persona che si trovava a fianco a me faceva finta di non sentire e mi ignorava totalmente. À l'époque, il n'y avait pas encore les téléphones portables, les gens parlaient un peu. E allora a quel tempo non c'erano ancora ognuno con il suo cellulare, ma di solito un po' che c'era ancora più conversazione quando uno si trovava in viaggio. Alors, face à cet lamentable échec, je me suis replié sur moi-même et je n'ai plus rien dit. Allora, di fronte a questo cosiddetta apparente sconfitta, mi sono un po' intimidito e sono rimasto in silenzio. Finalement, cet échec symbolise bien notre Église et sa difficulté à témoigner de l'Évangile à un monde qui ne veut rien entendre et qui est assez hostile all'Evangile. E credo che questa storia può illustrare abbastanza bene la realtà che noi abbiamo di fronte a noi come Chiesa Adventista, che tante volte le persone dicono: ma chi oggi ha ancora interesse di sentir parlare di Dio e di accettare una testimonianza? Comment évangéliser une terre dure, rocailleuse
est difficile, vraiment difficile à travailler. Ecco, come dovremmo oggi evangelizzare un terreno duro, arido, per portare il Vangelo? Pourtant, c'est possible. La preuve, j'étais un athée convaincu et le Seigneur a su se révéler avec puissance dans ma vie et dans votre vie. Nous sommes des témoins que c'est possible. E dall'altro lato dobbiamo dire no, ma da qualche parte funziona, che la prova, la dimostrazione è che voi siete qui, noi siamo qua. Olivier dice, io prima ero un ateo, non credevo in niente e la potenza dello Spirito di Dio, il suo amore ha toccato il mio cuore. Comme moi, l'Église, face aux difficultés, a tendance à se replier sur elle-même et à renoncer à prêcher l'Évangile. Dunque, tante volte questa storia illustra quello che purtroppo succede spesse volte, che una Chiesa si ripiega su se stessa, si chiude, si ferma e si scoraggia di portare questo Vangelo al mondo. Ma prière restait sans réponse et le train continua son chemin jusqu'à Lyon sans que rien ne se passe. Allora, dunque, la mia preghiera è rimasta apparentemente senza risposta e il treno continuava da Marsiglia a Leone e senza che qualcosa sarebbe successo. Mais la prière avait été entendue par le Seigneur. Ma la preghiera è stata ascoltata dal Signore. Et je crois que Dieu répond souvent à nos prières de manière inattendue. E io credo che il Signore risponde spesso alle nostre preghiere in un modo inaspettato. Nous avons nos projets, nos plans qui ne fonctionnent jamais. Noi abbiamo i nostri progetti, abbiamo i nostri piani che tante volte non funzionano come vorremmo. Mais le Seigneur a ses propres plans et ses propres projets pour Ma il nous. Signore, Lui ha i suoi piani e i suoi progetti. Mais il a juste besoin que nous soyons prêts au bon moment. Ma il Signore ha bisogno che noi siamo pronti nel momento appropriato che Lui ha scelto. Ainsi, dans mon train, la situation semblait bloquée. Dunque, come vi ho raccontato, sembrava la situazione lì nel treno era come bloccata. Mais voilà que, arrivé à Lyon, nous sommes arrivés trop tard et le train, nous n'avons pas pu prendre le train qui allait sur Genève. E dunque siamo arrivati a Leone in ritardo, non sono come i treni svizzeri, e praticamente Olivier ha mancato la connessione tra Leone e Ginevra. Effectivement, j'étais en France. Infatti mi trovavo in Francia. Alors, l'entreprise a décidé de mettre à disposition un bus pour que nous puissions rattraper le train dans une autre gare un peu plus loin. Dunque hanno messo lì alla stazione a disposizione un pulmino per adesso raggiungere con gran velocità ancora quel treno in un'altra stazione. Donc j'entre dans le dernier dans le bus, il reste juste quelques places et je trouve cette fois-ci deux sièges où il n'y avait personne et je me suis mis là pour E être dunque tranquille. il bus era già abbastanza pieno, sono entrato e aveva ancora lì due posti liberi e mi sono infilato lì e mi sono seduto nel pulmino. J'avais renoncé à l'idée de prêcher l'évangile. Aveva rinunciato all'idea di testimoniare, di predicare. J'étais enfin tout seul sur mes deux sièges. E dunque ero finalmente da solo, seduto lì su questi due sedili. Et au moment où le bus va partir, je vois deux jeunes punks qui courent vers le bus pour l'attraper. E dunque nel momento in cui il bus stava per partire, vedevo arrivare correndo due punk
che volevano a tutti i costi ancora salire su questo pulmino. Et finalement, ils atteignent le bus et entrent dans le bus. E allora ancora ce l'hanno fatto, l'hanno fermato e sono saliti sul pulmino. Évidemment, le Seigneur avait son plan. E evidentemente, come già intuite, il Signore aveva il suo piano. Il y avait peu de place de libre et un des punks s'assied à côté de moi. E dunque c'erano pochi posti liberi e uno dei due punk si è seduto accanto a me. Et, c'était le silence dans le bus C'era silenzio totale nel pulmino et on n'entendait que les deux jeunes punks parler et rire et s'amuser devant tout le monde. e dunque tutto il pulmino, immaginate, in silenzio tutta la gente tranne i due punk che parlavano, ridevano, scherzavano. Parce ils impressionnaient par leur style, par leur coupe de cheveux. E immaginatevi, ecco, questi capelli che stanno dritti in aria, ecco, tutti erano impressionati di vedere questi due punk. Effectivement, ils avaient une crête multicolore comme ça, bien, qui montait bien haute, tout Dunque rasé sur le avevano, côté. come si dice questa, la cresta, grazie. Dunque che era veramente altissima, che andava da davanti fino a dietro con vari colori. Voilà, ils avaient des clous un peu partout sur le visage, sur les E oreilles. avevano dei tipi chiodi un po' da tutte le parti sulla faccia e anche nelle orecchie. Voilà, les joues, et même une qui sortait de la lèvre, comme ça. E anche sulla guancia e addirittura una che usciva qua diciamo, dalla parte della bocca o sulla lingua. Ils avaient plusieurs badges anarchistes et puis aussi un où c'était écrit anti-pape. Dunque avevano delle piccole, come li chiamate? I piccoli Badge. pins, badge, che ha tutte cose anarchiche e c'era anche uno anti-papa. Et la situation était vraiment compliquée. E la situazione era veramente complicata. Et je sentais en moi une certaine colère. E sentivo dentro di me una certa collera, rabbia, Parce que je me disais, pour prêcher l'évangile, c'est le silence, mais le mal, lui, s'impose et l'esprit du mal se manifeste dans le bus, mais l'esprit de Dieu, jamais. e dunque ecco cosa mi sono detto. Ho detto, caspita, io che vorrei tanto predicare il Vangelo devo stare così intimidito, in silenzio, e sembra come il male, come dire, predomina, come dire, in tutti i modi. J'étais en colère contre moi-même, Eh, mon no. impuissance, Ero arrabbiato con me stesso, con la mia impotenza. un peu contre Dieu, que fait Dieu. Ero anche un po' arrabbiato contro Dio, Mais j'ai fait une prière à Dieu pour qu'il intervienne. ma ho fatto una preghiera a Dio chiedendo che Lui possa intervenire. Plus personne ne disait rien. Non c'era più nessuno che diceva una parola Et c'était le triomphe des deux punks qui dominaient. e dunque era il trionfo assoluto di questi due punk che dominavano tutta la scena in questo pulmino. Rapidement, le jeune punk à côté de moi m'adressa la parole. E dunque d'un tratto uno di questi punk, il giovane che era seduto accanto a me, mi rivolge la parola. Il me montra des photos de leur soirée. E mi ha fatto vedere, ecco, delle foto della grande serata di grande festa, divertimento, Voilà, avec l'alcool, la drogue. con la droga, l'alcol e tutto quanto. Et puis il cherchait un peu à me provoquer. E cercava di provocarmi in qualche modo. Et à ce moment-là, j'ai vraiment senti l'Esprit de Dieu venir sur moi. E in quel momento ho sentito lo Spirito di Dio venire su di me, Mais c'était vraiment puissant. ma era veramente
ho sentito lo Spirito di Dio in modo potente. Mais pas la puissance dans le sens force, mais la puissance de l'amour de Dieu. Dunque non la potenza nell'intesa di forza, ma questa potenza dell'amore di Dio. D'un seul coup, mon regard sur ces jeunes a changé. D'un tratto il mio sguardo verso questi due giovani era cambiato. Dieu me donnait son regard sur ces deux jeunes. E Dio che mi faceva vedere questi due giovani con non i miei occhi, ma con gli occhi di Dio. Je sentais la puissance de l'amour de Dieu pour ces deux rebelles. E sentivo la potenza dell'amore di Dio per questi due ribelli. Je ne voyais plus les clous et la menace. E dunque non vedevo più tutti i chiodi e l'apparenza e la minaccia. Mais je voyais les enfants de Dieu. Ma io vedevo di fronte a me dei figli di Dio. Oh, que la puissance de Dieu est grande. Oh, che la potenza di Dio è grande. Et c'est cette puissance, cet amour qui doit porter l'Église aujourd'hui pour relever ce genre de E défi. io credo che veramente questa potenza che deve agire sulla Chiesa di Dio, che deve alzare il popolo di Dio per essere la luce del mondo. Cessons de juger les gens, mais aimons les gens. Non dobbiamo giudicare la gente, li dobbiamo amare. Aimons les gens même qui font peur, même les plus détestables. Anche le persone che ci fanno paura, anche le persone più detestabili. Et c'est cet amour-là qui transformera leur cœur. E questo l'amore che solo Dio ci può dare, che può agire poi nel cuore delle persone, che li può trasformare. Mais cet amour n'est pas en nous. Ma dobbiamo ricordarci che questo amore non è dentro di noi. C'est un don de Dieu. Questo è un dono di Dio. C'est une grâce de Dieu que d'aimer ceux qui ne sont pas aimables. E questa è una grazia di Dio di poter amare coloro che non meritano di ricevere questo amore. Car il est facile d'aimer ceux qui sont aimables, Perché è facile amare coloro che sono amabili, mais bien plus grand est d'aimer ceux qui ne sont pas aimables. è molto più grande di amare coloro che non lo meritano, D'aimer ceux qui ont peur d'être aimés. di amare coloro che hanno paura di essere amati. Et c'est ce don de Dieu que j'ai reçu à ce moment-là. E in quel momento ho sentito di aver ricevuto questo dono dell'amore di Dio. Et à ce moment, l'ambiance dans le bus allait être complètement transformée. E allora in quel momento tutto l'ambiente che era in quel pulmino adesso stava completamente cambiando. J'ai commencé à répondre à ce jeune au sujet de ces photos, de ces fêtes. Allora ho cominciato a rispondere a questo giovane riguardo a questa provocazione, tutte queste foto che lui aveva fatto vedere. Et je lui ai dit, mais oui, comme toi, j'ai connu ces fêtes, ces grandes soirées. E gli dicevo, sì, anche io come te ho conosciuto queste grandi serate, Mais j'ai fait une rencontre extraordinaire ma ho fatto un incontro straordinario qui a changé ma vie. che ha cambiato la mia vita. Et c'est la rencontre avec le Seigneur Jésus-Christ. E questo è stato l'incontro con il Signore Gesù Cristo. À ce moment-là, je ne voyais plus le badge anti-pape. Dunque, in quel momento non ho più visto questo badge antipapa, Mais je me sentais porté à témoigner de Dieu. ma mi sentivo spinto di rendere testimonianza di Dio. Et à ma grande surprise, les deux jeunes cessent de parler et commencent à m'écouter. E dunque, per la mia grande sorpresa, questi due giovani punk hanno smesso di parlare e hanno cominciato a ascoltare quello che io gli stavo dicendo. Et je leur ai raconté ma conversion, l'appel de Dieu pour devenir pasteur, mes études à Collonges. Dunque gli ho raccontato tutta la mia conversione, la chiamata di Dio, la chiamata di andare a Collonges per studiare teologia, per diventare pastore.
Et j'avais 2 petits anges qui m'écoutaient, comme lors de l'histoire des enfants. E avevo come 2 angeli, come i bambini durante la storia, che erano lì e tutto attento e mi stavano ascoltando. Et à ce moment-là, j'ai réalisé que Dieu avait répondu à ma prière faite à Marseille. Au tout E début. dunque lì in quel momento mi sono accorto che Dio aveva risposto alla mia preghiera che avevo pronunciato a Marsiglia quando sono salito su quel treno. J'étais en train de prêcher pas seulement aux deux punks, mais à tout le bus. Perché fate conto che non è che stavo parlando solo a questi 2 punk, stavo parlando a tutte le persone che si trovavano in quel pulmino. Parce que le deuxième punk était assez loin de moi, donc j'étais obligé de parler fort pour qu'il entende. Perché uno dei punk era proprio seduto accanto a me, invece il secondo era seduto abbastanza lontano e dunque dovevo parlare forte che anche lui poteva sentire. Et voilà que j'étais en train de prêcher à tout le bus de l'amour de Dieu. E dunque in sintesi stavo parlando a tutte le persone che si trovavano in questo pulmino. Comment Dieu a renversé la situation. Vedete un po' come il Signore ha trasformato, rovesciato la situazione. D'un homme faible, timide, qui avait peur, Dunque da un uomo debole, timido, che aveva paura, par la puissance de l'Esprit, j'étais en train de prêcher à tout le monde attraverso la bonne potenza nouvelle. dello Spirito Santo stavo parlando a tutte le persone in questo pulmino. Une force et l'amour de Dieu m'habitaient. E dunque la forza, la potenza e l'amore di Dio dimorava in me Et a touché le cœur de ces 2 punks. e ha toccato il cuore di questi 2 punk. L'un d'eux a pris la parole E allora a un certo punto uno dei 2 ha preso la parola et il m'a dit, crois-tu que Dieu peut nous pardonner? e allora mi ha fatto questa domanda: ma tu credi che Dio ci può perdonare? Et je lui ai dit, oui, Dieu peut pardonner. Dieu est venu pour pardonner. E gli ho detto: sì, certo, Dio ti può perdonare. Gesù è venuto per offrire il perdono. Et il est venu vers les plus faibles, vers Et- les plus pauvres. E Gesù è venuto per i più deboli, è venuto per i più poveri. Il est venu pour les plus sales d'entre nous. E Gesù è venuto per coloro che sono veramente tra i più sporchi inteso del peccato. Parce que plus on est sale, plus la grâce de Dieu est merveilleuse. Perché fate caso, più che siamo sporchi, più la grazia di Dio può avere questo impatto positivo sulla nostra vita. Et parfois, après plusieurs années de christianisme, nous avons oublié cette Et- grâce de Dieu, nous avons oublié cette purification de Dieu. E io credo che strada facendo con il tempo, probabilmente noi come Chiesa, come popolo, abbiamo dimenticato ciò che la potenza di Dio, del suo amore, può produrre nella vita delle persone. Et parfois, nous jugeons les autres et nous oublions qu'en les jugeant, nous nous jugeons nous-mêmes quelque part. E delle volte corriamo il rischio che giudicando queste persone giudichiamo anche noi stessi e rischiamo di essere disapprovati agli occhi di Dio. Nous sommes dans le temps de la grâce. Noi oggi siamo nel tempo della grazia. Lorsque Jésus reviendra, nous serons dans le temps du jugement. Quando Gesù tornerà saremo nel momento del giudizio. Le jugement appartient à Dieu. Il giudizio appartiene a Dio. La mission de l'Église, c'est la grâce. La missione della Chiesa è la grazia. La prédication de la grâce au pire des bandits. La predicazione della grazia al peggiore dei banditi. Ces 2 jeunes demandaient la grâce de Dieu. Questi 2 giovani richiedevano la grazia di Dio Et nous avons prié pour cette grâce, ce pardon de Dieu.
E noi abbiamo pregato per questo perdono, per questa grazia di Dio. Lorsque nous sommes arrivés à Genève, Quando siamo arrivati a Ginevra, la scène était assez surréaliste. la scena era abbastanza surrealistica, Parce qu'on s'est quitté en se prenant dans les bras. perché ci siamo lasciati, ci siamo abbracciati. Moi, l'étudiant bien habillé, tout propre, tout bien. Io ero lo studente, ben vestito, tutto pulito, timido, Avec ces deux jeunes voyous. io con questi due mascalzoni, eccola. Grazie. Quelle leçon nous pouvons tirer pour nous aujourd'hui de cette histoire? Ecco, quale lezione noi possiamo trarre da questa storia, da questa esperienza? Dieu a renversé une situation qui semblait perdue d'avance pour moi. Fate caso, il Signore ha rovesciato una situazione che io davo quasi per scontato, lo davo una situazione persa. Un jour, en préparant cette méditation, Dieu m'a interpellé. Allora, un giorno quando ho preparato questa meditazione, il Signore mi ha interpellato in qualcosa di specifico. Et il y a eu comme un petit dialogue entre Dieu et moi. E allora c'era come un piccolo dialogo tra me e il Signore. C'est comme si le Seigneur me disait, mais regarde Olivier, regarde cette histoire. Tu ne pouvais rien faire, mais tu as prié. E dunque il Signore mi suggeriva questo: vedi Olivier, tu ti trovavi in quella situazione, tu da solo non potevi fare niente, ma ti sei messo in preghiera. La situation était bloquée, et qu'ai-je fait? E la situazione poi, come avete visto, era bloccato e io cosa ho fatto? Alors moi je réponds, je dis, ben, Seigneur, tu as fait venir un élément perturbateur, les deux punks. E dunque il Signore, dicevo al Signore, ma vedi, tu hai fatto venire questi due elementi che hanno messo sottosopra tutto questo pulmino, hanno portato la confusione e il disordine totale. Et puis c'est comme si Dieu me répond, oui, c'est le premier acte, et ensuite, qu'ai-je fait? E allora il Signore mi diceva, sì, è vero, ho fatto venire questi due, ma dopo, cosa ho fatto dopo? Cosa è successo dopo? Et là, je réponds, je dis, mais oui, Seigneur, ton esprit est venu. E allora io ho risposto al Signore, sì, è vero, poi il tuo spirito è venuto sopra di me. Tu m'as oint de ton esprit d'amour. Mi hai unto del tuo spirito d'amore. Les deux punks se sont tus. E dunque i due punk sono rimasti in silenzio. Et j'ai pu prêcher l'évangile. E ho potuto predicare il Vangelo. Et c'est comme si le Seigneur il me disait, ben voilà, tu as la technique, tu as la bonne approche. E dunque come se il Signore mi stava suggerendo, dicendo, ecco, hai il buon approccio, hai la chiave, hai la buona tecnica, come devi fare. Il dit, c'est comme ça que tu dois faire en tant que pasteur et en tant que disciple. È così che tu devi operare come pastore e come discepolo. Et là, le Seigneur, enfin, ces pensées qui venaient en moi, comme s'il me disait, mais conduis ton église dans la prière. È come se il Signore mi diceva, conduci la tua chiesa nella preghiera. Ce genre de prière que tu as fait. Un tipo di preghiera come l'hai fatto tu in quel momento. Les prières de foi, les prières de l'impossible. Dunque preghiere di fede, preghiere che chiedono a Dio l'impossibile. Celles qui demandent de débloquer des situations impossibles. Quelle preghiere che chiedono al Signore di sbloccare una situazione che apparentemente sembra impossibile. Conduis l'Église à reconnaître son impuissance, à relever les défis. Conduci la Chiesa a riconoscere la sua impotenza e
a rispondere alla sfida. Conduit l'Église à reconnaître qu'elle est impuissante à vaincre les puissances du mal en elle et extérieures à elle. E dunque che la Chiesa di Dio possa ammettere e riconoscere che noi da soli non potremo mai affrontare tutte le potenze del male che ci circondano. Conduit l'Église à croire en la puissance de la prière et en ma toute-puissance et en ma force. Guidi la Chiesa di Dio di credere nell'onnipotenza di Dio, nella potenza della preghiera. Conduit l'Église à ne pas se suffire à elle-même, mais à croire pleinement. Guidi en tu moi. la Chiesa di non credere di essere autosufficiente, ma credere nella tua potenza. Demande à l'Église de chercher, de demander la puissance d'amour qui vient du Saint-Esprit. Che la Chiesa possa veramente chiedere questa potenza dello Spirito Santo, che siamo tutti ripieni di questo amore di Dio. Y croyez-vous? E allora la domanda che vorrei porre a ognuno di noi: ma noi ci crediamo veramente? Est-ce que vous voulez vraiment accomplir cette mission? Ma voi volete veramente adempiere questa missione? Comme moi, vous n'avez pas de force. Come me, non avete la forza. Comme moi, vous avez l'impression que c'est impossible de relever cette mission. Come me, voi avete l'impressione che è impossibile di far fronte a questa sfida. Le terrain est si hostile ici en Occident. Il terreno è così ostile, arido, difficile qui in Occidente. Mais pourtant, la pluie du Saint-Esprit peut tomber, peut descendre et changer le cours de l'histoire. Ma tenete in mente che perché Dio l'ha promesso che la pioggia dell'ultima stagione cadrà qui, su questa terra così arida, e tante cose possono Dieu cambiare. est capable de ramollir cette terre dure, ce cœur dur que nous avons déjà nous. E facciamo caso che già cominciamo con noi stessi, quante volte il nostro cuore è così duro che il Signore con il suo amore lo può addolcire, quanto di più può cambiare il cuore delle persone di fuori. Parfois, il nous faut des inattendus de Dieu pour débloquer des situations. Delle volte ci vogliono delle cose che sono inaspettate, che avvengono come segnali che Dio ci fa capire che è Lui che guida ogni cosa. Certains des anciens parmi nous ici prient depuis longtemps pour un renouveau. Credo che certe persone che hanno già una certa età, che sono tra di noi questa mattina, già pregano da anni, da decenni che qualcosa avvenga. Un peu comme les prophètes qui ont dû traverser le désert pendant 40 ans ou l'exil à Babylone pendant 70 ans. Un po' come tanti profeti che hanno predicato per anni, decenni, senza vedere un cambiamento, oppure il popolo di Dio che era lì in esilio a Babilonia per 70 anni prima di vedere l'intervento di Dio. Mais ils avaient les yeux gardés sur les promesses du Seigneur. Ma avevano i loro occhi fissi sulle promesse di Dio. Nos anciens ont beaucoup prié pour un renouveau de l'Église. Io credo che tante delle nostre persone che ormai sono già avanzati con gli anni, in terza età, hanno pregato tanto. Les choses ne semblaient pas bouger pour nous. E sembra che ancora non abbiamo visto l'adempimento, la realizzazione. Mais la crise du Covid-19 Ma io credo anche che questa crisi del Covid-19 ne serait-ce pas cet inattendu, cette porte qui s'ouvre à nouveau pour l'Évangile. Non pensate che magari questa pandemia del coronavirus possiamo vederla tra le cose inaspettate che Dio ha permesso perché il Signore ha un piano, perché Lui sta aprendo delle porte? Paul, dans Colossiens, au chapitre 4, verset 3, dit ceci. Allora, se volete seguire in Colossesi, capitolo 4, versetto 3, l'Apostolo Paolo dice la cosa seguente. Colossiens 4, 3. Allora, leggo io, Colossesi, se volete seguire, capitolo 4, versetto 3. E l'Apostolo Paolo dice: pregate nello stesso tempo anche per noi,
affinché Dio ci apra una porta per la parola, perché possiamo annunziare il mistero di Cristo, a motivo del quale mi trovo prigioniero. Je crois que nous avons prié pour qu'une porte s'ouvre pour annoncer le mystère de Christ, malgré les chaînes peut-être invisibles qui nous paralysaient jusqu'alors. Io credo che tanti di noi abbiamo pregato affinché il Signore possa aprire una porta e liberarci da queste catene che ci hanno in qualche modo incatenati come schiavi per troppo tempo. Dieu est en train de faire une œuvre nouvelle dans notre pays. Il Signore sta per compiere un'opera nuova nel nostro paese. Croyez-moi, il y a une porte qui s'ouvre pour annoncer l'évangile. Credetemi veramente che il Signore sta aprendo una porta affinché il Vangelo sia annunciato. À nous de prier plus instamment pour ce renouveau. Noi dobbiamo adesso pregare in modo più intenso per questo rinnovo di ricevere questo dono prezioso dello Spirito di Dio. À nous de construire cette église post-Covid-19. A noi di costruire questa Chiesa post-Covid, dopo la pandemia, che ci auguriamo tutti che veramente sarà la fine. En nous inspirant de cette histoire que je vous ai partagée. E dunque che il Signore ci possa veramente ispirare da questa storia che vi ho voluto condividere, che come l'amore di Dio può fare tutta la differenza. Et je voudrais conclure sur ce texte biblique, cette promesse dans Marc 11 au verset 22 à 24. E vorrei concludere con questa meravigliosa promessa che trovate nel Vangelo di Marco, capitolo 11, è veramente un testo meraviglioso, molto importante. Vangelo di Marco, capitolo 11, e versetti on va lire les versets 22 à 24. Allora, la foi de Dieu. Allora, se volete leggere insieme a me, Vangelo di Marco, capitolo 11, i versetti 22 a 24. Allora dice questo: Gesù rispose e disse loro: abbiate fede in Dio. In verità io vi dico che chi dirà a questo monte togliti di là e gettati nel mare, se non dubita in cuor suo, ma crede che quel che dice avverrà, gli sarà fatto. Perciò vi dico, tutte le cose che voi domanderete pregando, credete che le avete ricevute e voi le otterrete. Amen. Si nous croyons, si nous avons foi, nous déplacerons ces montagnes d'incrédulité, d'ignorance, de préjugés pour proclamer la gloire du Seigneur. E dunque se noi veramente abbiamo la fede, il Signore ci darà questa forza per abbattere tutti i pregiudizi, tutti gli ostacoli che noi potremo trovare davanti al nostro cammino, e Dio farà veramente cose meravigliose. Amen. Amen. Amen.